Benvenuti su Gimme Wine. Degustiamo vino rosso dell'azienda agricola Trecastelli. Andiamo subito alla degustazione e all'esame visivo. Vediamo questo vino dal colore rosso rubino molto intenso e impenetrabile con dei leggeri riflessi porpora al naso. Questo vino presenta dei sentori fruttati, floreali, speziature, ma soprattutto, come dicevo, profumi del sottobosco, mora, mirtilli, una bella ciliegia. Passiamo alla degustazione in bocca. Presenta un bel tannino non invadente che avvolge bene il palato, una buona acidità, una buona sapidità. È un vino che vedrai bene abbinato a piatti di carne, quindi primi o secondi.